Blocca la bene, brava, avanti le spalle, avanti le spalle, bravissimo, molto bene Roberto, bravo ancora, blocca la blocca la blocca la blocca la di più, bravo continua la corsa sulle mani adesso il corri, bravo bravo ancora un po' di sinistro appena appena un po' di sinistro sulle ginocchia ti siedi la lasci volare, bravo blocca la per bene ok un po' di sinistro appena appena un po' di sinistro bravissimo lasciala andare lasciala andare non c'è problema un po' di destro molto bene blocca la bravissima ok blocca la blocca la blocca la blocca la blocca la ok sulle mani adesso un po' di destro piano un po' di aspetta la accompagna la blocca la e via ok vai fermo aspetta frena di nuovo adesso ok blocca la bravo un po' di sinistro molla il destro un po' di sinistro tienila ok vai veloce alza le mani tutte e due via veloce bravo ottimo grazie a tutti